La scena è due cacciatori nella savana. Poi volete. Si vede che fa caldo. Già, è proprio savanico questo caldo. È incredibile. Senti questi suoni della savana. È un po' povera questa savana. Sì, l'hanno sterminata un po' troppo. Stiamo calmi. Questa savana che si calmi un po', Guarda! Un cincillà! Non sapevo che il cincillà facesse questo verso, è incredibile. Neanch'io! Un cincillà! DOP! Incredibile. D'origine protetta. Sconosciuta. Bellissimo. È la cosa più incredibile che ho Tiro fuori il fucile, non si sa mai per un leone. Ma ci ha sparato! Sì, magari mettiamo alla sicura questo fucile. E lo ritiro fuori. Ecco, dai. Lo tiro fuori. Tiriamo fuori il fucile. Ma il cincillà! È un Gatling che spara cincillà, non È è... incredibile! Guarda, 1, 2... Ma sono dei cincillai aerofagi questi qui? Che spara? Sì. Sono dei cincillà, cincillosi. Cincillosi, è parecchio sembra. No! Guarda! Un lupo della savana! Oh, oddio, un lupo della savana! Il famosissimo lupo della savana! Quello contraddistinto! Era un lupo, effettivamente. Era un lupo della savana, ma è proprio... Gli sparo dei cincillà! Vai! Sta facendo le capriole per schivare i cincillà! E anche... c'è anche È Tatà! un acrobata! È questo incredibile lupo. questo lupo! Mamma mia! Quante sorprese ci riserva la savana! Quante cose... Te l'avevo detto, Gigi, che dovevamo venire prima in savana. Aspetta, prendiamo la macchina. Dai, andiamo. Siccome avevo tanti soldini, ho preso una Ferrari. Ecco. Nella savana ci sta a pennello. Sì. Sei pronto? Friziono. Manca un po' d'olio? Ho detto sfriziono. Già pensavo. Sento i brividi che mi corrono lungo la schiena! Senti come corrono! Ma veloci come il vento. Incredibile. Rincorriamoli. Sei! C'è un elefante! Dove? Da qualche parte! E in effetti un elefante si vede, che stupido. Guarda una famiglia di gatti. Citazioni. Una famiglia di gatti poliziotti però dal rumore. Ok, andiamo avanti veloci prima che ci becchino che siamo oltre il limite. Freno. Oh! Ok. Vabbè. Un applauso a Nathan. Poi